Ormai è tutto pronto per questo premio Father Patrick. 11 cavalli al via dopo il ritiro di Aliseo Griff col numero 9. Lo starter sta chiamando i cavalli in partenza. Andiamo a leggere lo schieramento. Con l'1 Axel Nib, Nicola Bortolotti, 2 Alena d'Amore, Gennaro Mitrano, 3 Armando Maradona, Giorgio D'Alessandro Junior, 4 Iron Mabel FM, Romeo Gallucci, 5 Alabama Jet, Mattia Orlando, 6 Achillea Jet, Marco Stefani. Seconda fila 7 Artemi dell'L, Cristian Fracassa, 8 Argentina Lux, Gianvito D'Ambroso, 10 Azzurra Gad, Emanuele Migliori, 11 Arondesi, Antonino Pecoraro, 12 Alice Piz, Cesare Ferranti. Rapporto di scuderia tra i numeri 6 e 10. Andiamo un po' indietro, Artemi dell'L. L'errore di Achillea Jet. Stacco della macchina, veloci, Axel Nib e Armando Maradona. Numero 4 Iron Mabel FM squalificato. Rompe anche Iron Mabel numero FM. 6 Achillea Jet squalificato. Quindi in vantaggio Armando Maradona davanti a Axel Nib. Poi vediamo avanzare a largo il numero 11 di Arondesi con Antonino Pecoraro che attacca deciso e passa al comando. Il figlio di Pasceleste, il nuovo battistrada dopo 400 metri passati in 33. Quindi Arondesi Battistrada un po' a sorpresa davanti a Armando Maradona. Poi vediamo la giubba verde di Nicola Bortolotti di Axel Nib, terza alla corda. Intanto 600 metri in 45,6. La mette sul ritmo Tonino Pecoraro con Arondesi a un paio di lunghezze di vantaggio su Armando Maradona che cerca di ricucire il gap. All'esterno avanza Alice Piz con Cesare Ferranti, pedinata da Argentina Lux. Intanto il giro va via in 1-1. All'esterno anche Alabama Jet. Siamo sulla penultima curva con in vantaggio Arondesi affiancato all'esterno da Alice Piz. Chilometro che va via in 1.16,7. Alice Piz sembra numero già sul punto 8, di poter passare. Argentina Lux squalificato. A 450 metri dalla conclusione della nuova battistrada, Alice Piz, la figlia di Napoleon, con Cesare Ferranti, percorre la retta di là in 15-1 e prende vantaggio importante. Ha spostato dalla corda anche Axel Nib. Ancora poco più di 250 metri al traguardo, ma Alice Piz ha preso vantaggio importante. Siamo sull'ultima curva passata in 15,8, retta d'arrivo, Alice Piz in vantaggio. Vediamo al suo inseguimento il numero 2 di Alena d'Amore, ma Alice Piz ormai ha vantaggio decisivo e viene a vincere su Alena d'Amore al terzo, il 10 di Azzurra Gad con Emanuele Migliori. La vittoria, la prima in carriera per Alice Piz, Cesare Ferranti, il training di Giorgio Gallo, i colori di Luigino Pizzolato per questa figlia di Napoleon che dopo 22 corse coglie la sua prima vittoria in carriera nonostante il numero 12 è passata a 600 metri dal traguardo e ha vinto molto bene. Buon finish per Alena d'Amore con Gennaro Mitrano, mentre terzo per Azzurra Gad ed Emanuele Migliori. La quota in chiusura da favorita per Alice Piz 2,36.